50, sinistra 4, chiude lunga, stai sotto, 80, destra 3, 30, destra 3, 30, dosso in destra 4, stringi, 50, e al cancello, sinistra 3, e destra 4, sale, taglia un po', 50, al muro, destra 2, lunga, innesto, 200, dosso dritto, lungo, e sinistra 4, chiude, sinistra 4, chiude, per destra 4, e sinistra 4, stringi per destra 3, 30, stai a sinistra, e sinistra 3, sale, apre, sinistra, sinistra 3, sale, apre, 50, dosso in destra 3, e sinistra 4, chiude, dosso in destra 5, 50, sinistra 3, e destra 3, meno, dosso in sinistra 3, chiude, e destra 3, lunga, chiude, 30, dosso in sinistra 3, lunga, 50, attenzione, dosso dritto, cancello, destra 3, chiude, 2, lunga, attenzione all'interno, 30, dosso dritto, e all'albero, destra 3, meno, taglia, 50, sinistra 3, meno, lunga, 30, destra 3, e dosso in sinistra 4, 30, destra 3, lunga, stringi, per sinistra 2, meno, sporca, 100 a vista, destra 4, chiude, e dosso in sinistra 4, 50 a vista, sinistra 5, dosso dritto, 30, dosso dritto, e sinistra 3, 100, shikan, tritla, stai a sinistra, shikan, tritla, stai a sinistra, e dosso in sinistra 3, destra e sinistra 4, 50, e al muro, sinistra 4, dosso dritto, lungo, 50, allo specchio, destra 3, lunga, chiude, scende, lunga, chiude, scende, 30, sinistra 3, 100, al muro, dosso in sinistra 4, 50, alla 7, sinistra 3, 50, sinistra 3, alla 7, 50, sinistra 3, 50, attenzione, destra 2, alla pettuccia, innesto, qui davanti, guarda che sporco, 50 a vista, destra 4, stringi, per dosso in sinistra 4, e sinistra 4, meno, stringi, per destra 3, chiude, e sinistra 3, meno, lunga, e destra 3, innesto, 50, dosso in destra 4, meno, stringi, per sinistra 4, allo specchio, sinistra 3, lunga, 100, destra 3, meno, lunga, e sinistra 5, al muro, destra 5, meno, 50, sinistra 4, più, 30, attenzione, sinistra 4, subito, sinistra 2, il resto che sale molto, attento all'interno, qui, qui, 30, dosso dritto, 30, destro 3, dosso dritto, lungo, dosso dritto, lungo, 30, sinistra 4, 80, dosso in sinistra 4, 50, alle gomme, dentro a 3, meno, e sinistra 4, 50, le gomme che non ci sono più, dentro in sinistra 2, città, 30, sinistra 3, destra 4, lunga, sale, attento all'interno, 50, dosso in sinistra 5, meno, 30, al muro, dosso in sinistra 4, meno, chiude, attento, dosso dritto e destra 5, 50, destra 4, meno, e sinistra 4, e agli alberi, sinistra 4, meno, chiude, 50, sinistra 4, indosso lungo, 100, destra 4, meno, meno, destra 4, meno, meno, e sinistra 4, meno, e fine prova.